Di Laura D'Angelo, Dicembre, Vigilia Sono capriole, sbuffi di fumo tra i tetti, le solitudini che non ci appartengono, nel rito della cena, mentre imbruna il pane e il fuoco, l'aria è una lama di freddo, che si taglia, tanto che mi sembra doloroso il respiro che lascia sul vetro un alone, sbiadisce vuoto nelle strade sfocate delle luci e degli addobbi di bianco e purezza e rosso e sfavillio di argento e oro, finisce un altro anno nel tepore che cerca un abbraccio e la presenza mi lascia la mancanza, un posto vuoto, un piatto freddo, senza più voci e rumori, gioiose vanità e bicchieri e nomi e poesie da leggere, sui biglietti d'auguri, quasi a sussurrare, è freddo fuori, si frantuma di dolore un regalo da scartare, ancora è un pacchetto mai aperto, invecchiato forse sotto la carta lucida, in bella confezione, resta la tristezza della dimenticanza, la muta soggezione, dicembre si trascina per le strade, illumina a sfavillio l'abbandono, i vuoti che non hanno più mani né sillabe o parole, vorrei dirvi che vi voglio bene, bambini noi di ieri e voi tutti qui riuniti in lontananza, posti vuoti a cui dedico l'amore.